rimaniamo tra i vincitori proprio, tra l'elite, l'Olimpo, e appunto premiamo gli veri vincitori di questa edizione della Parola Innamorata. Cominciamo, come al solito, dalla sezione della traduzione, e ha tradotto per noi questa paura di essere come loro, un testo di Bukowski, e chiamo quindi sul palco Alessandro Paperi. E ascoltiamo di questo testo il giudizio critico della professoressa Benedetta Barboni. Il giovane traduttore cui va il primo premio si apprezza la capacità di decodificare messaggi poetici in tre lingue diverse. La scelta dei testi tradotti è sembrata davvero originale. Si tratta di tre diverse riflessioni sul senso dell'esistenza umana. La poesia in inglese Hello, How Are You? Di Bukowski. Il testo in tedesco Soldati Melodie di Biermann. E infine il componimento in francese Sensation di Rimbaud. I testi tradotti risultano di piacevole lettura nella lingua d'arrivo, che ripropone lo stesso tono informale e lo stesso linguaggio della quotidianità usati nelle due liriche in inglese e in tedesco. Come gli altri due, anche il testo francese è stato tradotto in modo piuttosto libero, rispettando tuttavia il senso e i significati più profondi delle poesie in lingua originale. Complimenti. Con l'ormai nota voce di Enrico Spelta, ascoltiamo la lettura di questa traduzione. Questa lettura la dedico non a un morto, ma a un attore, Giorgio Albertazzi. Questa paura di essere come loro, morto. Di sicuro non sono per strada loro, attenti a stare al chiuso, quelli pallidi folli che siedono soli dietro le loro TV, le loro vite piene di monche, risate in scatola, il loro quartiere ideale, di auto parcheggiate, di piccoli giardini verdi, di piccoli appartamenti, le piccole porte più volte aperte e chiuse per l'arrivo dei parenti durante le vacanze. Le porte che si chiudono, dietro chi muore, che muore così lento, dietro chi è morto, che sta ancora vivendo. Nel vostro quieto e normale quartiere, di strade sinuose, di dolore, di confusione, di ignoranza, di orrore, di terrore. Un cane, ritto, dietro un recinto. Un uomo, zitto, alla finestra.